eccoci qua pronti per questo video dove vi farò vedere i tre scherzi che odia di più nonno faustino andiamo a vederli il primo scherzo il soffiatore secondo scherzo la tromba il terzo c'entra qualcosa il pellet vedremo andiamo non ha ottenuto un certo gioco e la mamma gli dice sento i sassi in testa e così via perché poi che? testa di c***o! dormimo? ma che giorno? stai dormito? ma che? svegliete? ma che? svegliete? ma sto riposando gli occhi che ripose? ma via con questa spada! ma che ripose? c***o! va via con la mamma! dai stavlasse! stavolvo! stronzo si un'altra ora! stronzco con il rivocchio! stronzco! smettala! stavolvo stavolvo! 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 ah no! ma smette? ma che è? stai dormito! ma che dormi! vuoi dormito?! va sul letto! ma che dormi! sei tu che dormita? va sul letto! andiamo sul lestino andiamo sul lestino andiamo sul lestino andiamo sul lestino mamma c'è tu un altro testo di c***o è dentro no sta buono come sta buono ha sto buono un scemo Ah, testa di c***o, stronzo, corri morti, ah, vieni a dimostrare anche da qui, vieni a metterlo sul culo e soffia, cammina, disgraziato, non è possibile di averci un nipote così deficiente, non capisce niente, niente, io credo che migliorava con il crescente, invece peggiora, sempre meglio, se il marmi è vicino. Oh, ecco il pedale, vieni, fermate, mannenzo, guardami lì, scena, fermate, ecco, ma non metto lì, per respirare, per respirare, sta buono sta, sta buono, ma che è, andate qui, quando non metto lì mi basta tu, per respirare, ma non metto lì, vai, metti che tu, aia, ah, ma fanno respirare, fermate, adesso prendo lo scoccio che ti tocca a tappare, guarda questo strozzo, sto sempre buco al pelle, guarda il buco che io ho fatto, ma dico qualcosa, dico qualcosa, ma tu lui dice niente, lui fa il posto a me, tu testa di c***o, sto stronzo mille volte, guarda qui che c***o ha fatto, ti serve una mano? fermate, mannenzo, c***o, va via che ti tiro sta, tu ti ammazzi sta, pensavo a disegnare la mano, ma che, che viene bucato qui, tra l'altro che ne hai fatto poco, va via buca, va via, va via.